Navi dalle vele azzurre. Non mi bastano navi dalle vele azzurre, scurite di fuligine, ancorate ad un molo di ossa per partire. I cieli minacciano pianti gelosi, gonfi di cristalli. Ho incontrato mano nella mano un marinaio vecchio. Mi ha narrato le sue storie, ma non ho seguito i suoi passi. Mi è venuta in mente una caldaia arrugginita. Mi parlava di tesori oltremare, intrappolati in una detestabile gabbia di ebano quando il sole è sorto. Meraviglia! Il marinaio è diventato trasparente. Ora ho capito. Era di carta velina. Si è scritto sopra, da solo, che sarebbe durato non più di un giorno fra un'alba ed un tramonto. Ci siamo scambiati sfere di sabbia rossa. Abbiamo disegnato con un pennello il tramonto e lui è scomparso. Non mi restano che le navi senza equipaggio. Partirò col timone in mano verso isole che nessuna carta segna. Mi sembra il gioco di un bambino che fa la barchetta di San Pietro con l'albume di un uovo e mi guarda, sadico, terribile, attraverso l'ampolla che io mortale chiamo mondo. Dio, le vele si stanno già sfracellando, ma levo l'ancora. Se la sorte mi arriderà, sarò più che un viaggiatore sommesso. Sarò me stesso.